Sta da sola nella penombra di una stanza sapientemente illuminata da un gioco di specchi. Balla spensierata con la freschezza e la grazia che suo padre creatore, Antonio Canova, volle imprimerle modellando il gesso come nessun altro ha mai saputo fare. Morbida, sinuosa, elegante, la danzatrice con i cembali del maestro di Passagno è riapparsa finalmente in pubblico, fiera e felice di poter alzare al cielo quelle braccia, quelle mani, quei sonagli che le sono mancati per quasi un secolo su 2 di vita. Pesantemente danneggiata nel 1917, verso la fine della Prima Guerra Mondiale, quando una granata colpì la gipsoteca di Possagno nel Trevigiano dove era custodita, la bella giovinetta in gesso è tornata al suo antico splendore grazie ad un sapiente restauro. Un bel regalo di compleanno per l'opera che in questo 2012 compie 200 anni, ma non li dimostra affatto. Scolpita in giorni tristissimi, dice Canova, e lo scrive anche nel tronco alla base della statua. Era il momento in cui Pio VII veniva fatto prigioniero da Napoleone in Francia, e lui scolpisce in questa particolare drammatica situazione una figura leggiadra, danzante, come a lui piaceva osservare durante le domeniche, i giorni festivi nei colli romani, queste ragazzine festanti che dilettavano i passeggeri, i turisti, i foresti, quando arrivavano nel loro grand tour a Roma e in Italia. Rimasta per anni nei depositi, immobile con i suoi monconi di braccia e priva di parti della veste, la danzatrice con i cembali venne riportata al piano nobile del museo dall'architetto Carlo Scarpa che a fine anni 50, in occasione dell'ampliamento della gipsoteca, le diede una significativa collocazione, posizionandola al centro dello spazio dedicato alle altre danzatrici del Canova. Il restauro, che ha restituito la completezza delle forme a questo modello in gesso, è stato reso possibile grazie allo studio minuzioso della copia in marmo, oggi ospitata al Bode Museum di Berlino. È stata fatta una convenzione fra noi, il nostro Museo Canova e il Bode Museum di Berlino per la scansione tridimensionale dell'opera in marmo. Il ricavato di questa scansione è stato versato attraverso la tecnica del reverse engineering in una macchina fusoria del gesso che ha permesso di ricostruire esattamente dal marmo al gesso le parti mancanti della statua che avevamo noi a Possagno. Per festeggiare il recupero del capolavoro, finanziato da una storica azienda del territorio, la Fondazione Canova è tornata a indagare l'interesse dello scultore per l'arte, la musica e lo spettacolo, scaturito dal bel ballo. Nasce così l'idea del percorso tematico Canova e la danza, che dallo scorso 3 marzo permette ai visitatori di museo e gipsoteca di Possagno di ammirare una cinquantina di opere a tema tra statue, bassorilievi e dipinti ad olio e a tempera. La Fondazione Canova di Possagno, quando ha deciso di avviare questo percorso, aveva fatto la scommessa di circa 10-15 mila visitatori. A distanza di 5 mesi dall'apertura della mostra siamo arrivati a 20.000 visitatori entrati in questa mostra ed è per noi veramente una grande soddisfazione. Abbiamo centrato l'obiettivo, nonostante in un momento di crisi profonda come questo la gente, i veneti in particolare, gli stessi veneti che hanno dato Canova al mondo, hanno capito l'importanza di questa mostra. Per chi non avesse ancora visitato la mostra c'è tempo fino al 30 settembre.